Ok, Lorenzo, song set e solfeggio, pronti, via! Viene da ridere adesso! Muoviti! Lorenzo, muoviti! Laffi, sa, do, si, la, sol, o, ol, me, si, la, si, i, i, re, do, si, la, a, a, si, la, fi, la, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, mi, la, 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 si, la, sol, pol, fa, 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 fa. ok Lorenzo, se ti fai vedere la mano sinistra dove fai cadere le dita cioè i pattern per le corde re e la pronti via ok Lorenzo, ci fai vedere per quanto riguarda la divisione del ritmo sull'archetto come fai a eseguire la terzina seguita dalla nota col puntino grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti